Ciao a tutti, sono qui per portarvi in un viaggio indimenticabile attraverso il Lazio, una regione ricca di sorprese ben oltre la magnificenza di Roma. Preparatevi a scoprire ville antiche, borghi senza tempo e una natura mozzafiato. Il Lazio è un tesoro nascosto, dove storia e bellezza naturale si fondono in un'esperienza unica. Iniziamo il nostro tour da Tivoli, dove si trova la splendida Villa d'Este, un capolavoro del Rinascimento italiano. Commissionata dal cardinale Ippolito II d'Este nel XVI secolo, questa villa è un simbolo di sfarzo e innovazione architettonica. Riconosciuta come patrimonio dell'UNESCO, Villa d'Este è celebre per i suoi magnifici giardini e le elaborate fontane. Il sistema idraulico, alimentato dalla gravità, rifornisce centinaia di fontane, creando uno spettacolo d'acqua senza pari. I giardini, disposti su pendii ripidi, creano un effetto anfiteatro che scende dal palazzo. Tra le meraviglie spicca la fontana dell'organo, con il suo intricato sistema idraulico che riproduce melodie musicali. Ora ci spostiamo a Civita di Bagnoregio, la città che muore, un borgo medievale arroccato su una formazione rocciosa di tufo. Fondata dagli Etruschi oltre 2500 anni fa, Civita è accessibile solo tramite un lungo ponte pedonale, che ne accresce il fascino remoto. Nonostante il suo soprannome, Civita è viva, con turisti desiderosi di esplorare le sue tranquille strade medievali. Il borgo offre viste incredibili sulla Valle dei Caranti, un paesaggio surreale e magico che circonda il villaggio. Le sue case in pietra ben conservate, i balconi fioriti e i giardini nascosti rendono ogni angolo una scoperta affascinante. Proseguiamo verso la costa tirrenica, dove ci attendono le spiagge di Sperlonga e la natura incontaminata del Parco Nazionale del Circeo. Sperlonga, con le sue case bianche e le spiagge di sabbia dorata, è un gioiello costiero che unisce bellezza naturale e storia antica. Qui si trova l'antica villa romana e la grotta dell'imperatore Tiberio, con rovine ben conservate e sculture che raccontano storie millenarie. Il Parco Nazionale del Circeo, uno dei più antichi d'Italia, si estende lungo la costa, offrendo foreste, dune costiere e zone umide. Il Monte Circeo è legato alla leggenda della maga Circe dall'Odissea di Omero, aggiungendo un tocco di mitologia al paesaggio. Il parco ospita una ricca biodiversità, con percorsi escursionistici e siti storici come la Villa di Domiziano. Questi sono solo alcuni dei tesori che il Lazio ha da offrire, un invito a esplorare la sua autentica bellezza. Dalle meraviglie architettoniche di Villa d'Este al fascino di Civita di Bagnoregio, dal litorale di Sperlonga alla natura del Circeo, ogni luogo promette esperienze indimenticabili. Vi incoraggio a visitare questa regione straordinaria e a scoprire di persona le sue gemme nascoste. Arrivederci e buon viaggio!